Secondi Vespri, Domenica di Pentecoste O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Vieni, o Spirito Creatore, visita le nostre menti. Vieni, riempi della Tua grazia i cuori che hai creato. O dolce Consolatore, dono del Padre Altissimo, acqua viva, fuoco, amore, santo crisma dell'anima. Dito della mano di Dio, promesso dal Salvatore, irradia i Tuoi sette doni, suscita in noi la parola. Si luce all'intelletto, fiamma ardente nel cuore, sana le nostre ferite col balsamo del Tuo amore. Difendici dal nemico, reca in dono la pace, la Tua guida invincibile ci preservi dal male. Luce ed eterna sapienza, svelaci il grande mistero di Dio Padre e del Figlio, uniti in un solo amore. Amen. Lo Spirito del Signore pervade l'universo. Alleluia. Oracolo del Signore al mio Signore, siedi alla mia destra, finché io ponga i Tuoi nemici a sgabello dei Tuoi piedi. Lo scettro del Tuo potere stende il Signore da Sion, domina in mezzo ai Tuoi nemici. A te il Principato nel giorno della Tua potenza, tra santi splendori, dal seno dell'aurora come rugiada io Ti ho generato. Il Signore ha giurato e non si pente, Tu sei sacerdote per sempre, al modo di Melchisedec. Il Signore è alla Tua destra, annienterà i re nel giorno della sua ira. Lungo il cammino si disseta al torrente e solleva alta la testa. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Lo Spirito del Signore pervade l'universo. Alleluia. Conferma in noi la Tua opera, Signore, dal Tuo Santo Tempio. Alleluia. Quando Israele uscì dall'Egitto, la casa di Giacobbe da un popolo barbaro, Giuda divenne il suo santuario, Israele il suo dominio. Il mare vide e si ritrasse, il Giordano si volse indietro, i monti saltellarono come arieti, le colline come agnelli di un greggio. Che hai tu mare per fuggire, e tu, Giordano, perché torni indietro? Perché voi monti saltellate come arieti, e voi colline come agnelli di un greggio? Trema, o terra, davanti al Signore, davanti al Dio di Giacobbe, che muta la rupe in un lago, la roccia insorgenti d'acqua. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Conferma in noi la tua opera, Signore, dal tuo Santo Tempio. Alleluia. Pieni di Spirito Santo, gli Apostoli cominciarono a parlare. Alleluia. Alleluia. Salvezza, gloria e potenza sono del nostro Dio. Veri e giusti sono i Suoi giudizi. Alleluia. Lodate il nostro Dio, voi tutti i Suoi servi. Voi che lo temete, piccoli e grandi. Alleluia. Ha preso possesso del Suo regno il Signore, il nostro Dio, l'Onnipotente. Alleluia. Rallegriamoci ed esultiamo. Rendiamo a Lui gloria. Alleluia. Sono giunte le nozze dell'agnello. La Sua sposa è pronta. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Pieni di Spirito Santo, gli Apostoli cominciarono a parlare. Alleluia. Cercate di conservare l'unità dello Spirito per mezzo del vincolo della pace. Un solo corpo, un solo Spirito, come una sola è la speranza alla quale siete stati chiamati, quella della vostra vocazione. Un solo Signore, una sola fede, un solo battesimo, un solo Dio, Padre di tutti, che è al di sopra di tutti, agisce per mezzo di tutti ed è presente in tutti. Lo Spirito di Dio pervade l'universo. Alleluia, alleluia. Lo Spirito di Dio pervade l'universo. Alleluia, alleluia. Tutto unisce e conosce ogni parola. Alleluia, alleluia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Lo Spirito di Dio pervade l'universo. Alleluia, alleluia. Oggi la Pentecoste è compiuta. Alleluia. Oggi lo Spirito appare come fuoco ai discepoli. Condoni e carismi li manda in tutta la terra per la testimonianza del Vangelo. Chi crederà e sarà battezzato avrà la salvezza. Alleluia. L'anima mia magnifica il Signore e il mio spirito esulta in Dio, mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva. D'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno Beata. Grandi cose ha fatto in me l'Onnipotente e Santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio. Ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore. Ha rovesciato i potenti dai troni. Ha innalzato gli umili. Ha ricolmato di beni gli affamati. Ha rimandato i ricchi a mani vuote. Ha soccorso Israele e suo servo ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Oggi la Pentecoste è compiuta. Alleluia. Oggi lo Spirito appare come fuoco ai discepoli. Con doni e carismi li manda in tutta la terra. Per la testimonianza del Vangelo, chi crederà e sarà battezzato avrà la salvezza. Alleluia. Uniti in fraterna esultanza, invochiamo Dio Padre, che nella Pentecoste ha rivelato al mondo la Chiesa del Signore, e rivolgiamo a Lui la nostra fervida preghiera. Manda, O Padre, lo Spirito Santo alla Tua Chiesa. Mediante il Battesimo, ci chiami a far parte di un solo corpo in un solo spirito. Fa che i credenti in Cristo formino un cuore solo e un'anima sola. Hai donato agli uomini la presenza rinnovatrice del Tuo Spirito. Aiutaci a edificare una società più giusta e più umana. Ci hai rivelato nello Spirito il Tuo disegno di unità e di pace. Riunisci nella Tua Chiesa tutti i figli dispersi. Nel Tuo Spirito ci illumini e consoli. Guarisci gli infermi, conforta i sofferenti, dona a tutti pace e salvezza. Mediante il Tuo Spirito hai risuscitato dai morti il Cristo Tuo Figlio. Dona ai nostri fratelli defunti la vita immortale. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione ma liberaci dal male. O Dio, che nel mistero della Pentecoste santifichi la Tua Chiesa in ogni popolo e nazione diffondi in toni dello Spirito Santo sino ai confini della terra e continua oggi nella comunità dei credenti i prodigi che hai operato agli inizi della predicazione del Vangelo. Per il nostro Signore Gesù Cristo, Tuo Figlio, che è Dio, che vive e regna con Te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Andate in pace. Alleluia, alleluia. Rendiamo grazie a Dio. Alleluia, alleluia.